le luci sono accese ci sei lei si cerca ancora ok prendi la scala pronto ok Bene, non fare rumore. Sono di lì. Calma ora. Resta vicino. Dove sei? Sì. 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 Mi sa che non sapeva riconoscere loro. Aspetto di vedere questo, strozzo. Lo adorirà. Manni in alto. Allontanati da lì. Allontanati! Sì. Stai commettendo un errore. Non girarti, cazzo. Lev tiene e lo attirò. Joe atterrà. Mi uccidi come una codarda. Pezzi di merda. Alzati! Su le mani, io sparo anche a questo. E non ascoltarla, Ellie! Va via da qui! In piedi! Forza! Non provarci, cazzo! Chiudi quella fogna! Va bene. Fermati! Basta! Getta l'arma. Getta l'arma! Cazzo! No. So perché ha ucciso Joel. Ha fatto quello che ha fatto per salvarmi. È colpa mia se non c'è una cura. Sono io quella che cerchi. Lascialo andare. Hai ucciso i miei amici. Vi abbiamo risparmiati. E ci ricambiate così. Aspetta! Lascialo andare! Zombie! Andiamo! Sta qui. Le uscite non deve fuggire.